pescando in una zona semplicemente fantastica. Oh, incredibile! Che paradiso questo fiume, non è vero? È bellissimo. È un tratto molto impervio. Mi chiedo come mai non ci sia nessun altro. Ecco, visto? È sparita, sta succedendo qualcosa. Sì, eccolo. Sì, ha abboccato. Incredibile. Appena il Ha galleggiante è abboccato entrato in pesca. E come sempre davanti alla riga. Guarda la canna com'è piegata, è incredibile. Sai cosa ho notato? A volte il resto del branco segue È vero. il persico che è stato catturato. Secondo me credono che stia ancora seguendo la preda, che ci sia qualcosa. A volte succede anche con i lucci. Hai visto le striature? È Guarda, proprio un persico. è proprio un bel persico, sì? È È un bel arrabbiato. persico. L'hai preso? Sì. Ecco, sì. Preso. Che ti avevo detto? È più Allora grande ti del conviene tuo. lasciarlo. Te l'avevo detto. Oh, guarda che roba. Guardate qua. Che meraviglia di persico gigante. È bellissimo. Complimenti. Una cattura eccezionale. Grazie. Fa vedere, peserà più di 1 chilo. Già, diamogli un'occhiata. Ah, questo pesce è stupendo. Sembrerebbe un esemplare più giovane del tuo, Kevin. È vero. Hai visto come sono vivide le macchie e le striature? È più Sì, giovane. ha dei colori veramente È un brillanti. esemplare che crescerà ancora un bel po'. È probabile. Sarà 1 chilo, almeno 1,5 kg, forse anche di più. È un pesce strepitoso. E guarda che pinne, guarda che colore sgargiante. Guarda che roba. E la cosa bella è che è un pesce così bello in un fiume come questo, chiunque può riuscire a catturarlo. Non ci troviamo in una zona di pesca esclusiva, accessibile a pochi. Quest'area è gestita dalla Houndel Angling Society. Il permesso annuale di pesca è molto economico, chiunque può acquistarlo e pescare in questo paradiso. Non è grandioso? E inoltre è un metodo di pesca molto semplice, chiunque ha un'attrezzatura come quella che stiamo usando a disposizione. È semplicissimo. Poi non esiste solo questo fiume. Il fiume Nin non è l'unico ricco di questi pesci. C'è il Tamigi, il Trent, il Severn e tantissimi altri fiumi in tutto il A mondo. questo punto credo che dobbiamo spostarci. Non possiamo prendere tutti i pesci della zona, Certo. no? Ci sono talmente tanti pesci, non vale la pena stare qui tutto il giorno. Mettiamoci in marcia e cerchiamo un altro punto. C'è un'altra riga a circa 3 chilometri. Ti va? Beh, finora non ti sei sbagliato. Penso convenga fare come dici tu e metterci in cerca di un'altra buona zona di persici.